Questa è la fogna Questa è la fogna da Michelino Farghelia Non andare Non andare C'è una puzza terribile La stai facendo tu Sì, sì, mi faccio vedere Sì, mi faccio vedere Sì, mi faccio vedere le persone blocate No, mi faccio vedere Sì, mi faccio vedere le persone blocate Sì, mi faccio vedere le persone blocate Sì, mi faccio vedere le persone blocate Grazie a tutti Sì, mi faccio vedere le persone blocate